Venezia è fatta col mare perché ci sono le navi, le barche, l'acqua, la terra e un ponte là davanti. Qua c'è il mare e non c'è la strada, c'è l'acqua sotto le case, sono delle mani che stanno tenendo la casa oppure la stanno buttando giù? E' un gabbiano, è un gabbiano, è un gabbiano, ha la mappa sulla mani, lo sono pirata, sembra il mio corpo. Un altro gabbiano, tre gabbiani, quattro, cinque, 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 no sei. Due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci. Guarda, due navi giganti, dei furgoni sull'acqua, perché tra le gongole, gongole, hanno una forma di una banana la barca. Ciao, ciao, che c'è? Sai se mi piace così tanto. E allora? Guardate un fiore. Wow, è anche morto. Grazie. Grazie.